Scende il calcello, Cortose, Cortose, Cortose davanti a Quartoroni, e allora, e la chieda di casa, con la torsione del bancho, la donna più grande, e allora è lunga, su, caduta laggiù, bandiera gialla, andiamo noi, cosa succede? Cortose, Cortose, Tommaso, l'ultima birra, c'è la bancho, c'è il bancho, all'ultimo, Caslino, Caslino, Campeo regionale, Caslino su Cortose, incredibile, incredibile.